c'è niente da fare se non armarsi di santa pazienza e sperare di avere con sé acqua e viveri per spuntini veloci per sopravvivere al grande traffico del picco dell'esodo estivo. È stato così su tutte le principali direttrici della provincia di Belluno, in testa alla A27, dove le code chilometriche sono iniziate di buon'ora, ben prima del casello, e sono proseguite fino a metà pomeriggio all'altezza dell'uscita a Pian di Vedoia. Poi la processione, lentissima, lungo l'imbuto che immette sulla 51 di Alemagna, la croce che devono portare i vacanzieri, consapevoli o meno, per raggiungere le località turistiche della montagna bellunese. Nulla di nuovo, ben inteso, per gli autoctoni, ormai rassegnati a circolare sulla strada della Passione. Fortunatamente dalle scorse ore la statale è stata aperta totalmente a Dogana Vecchia di San Vito di Cadore, cioè anche di notte, e questo agevola gli spostamenti di chi intende fare le partenze intelligenti. In autostrada non mancano i furbetti, automobilisti che superano a destra, si infilano nell'area di sosta e sbucano all'improvviso un centinaio di metri dopo, illusi di fronte al tappo che costringe a mettersi in fila indiana per entrare sull'Alemagna. L'ANAS, in vista del grande aumento dei flussi, ha potenziato l'impegno del personale, potenziato il servizio di pronto intervento e il monitoraggio H24 attraverso il presidio costante del territorio. Sulla Gordina le code hanno raggiunto i 10 chilometri dalla centrale Enel alle miniere di Valle Imperina e poi il serpentone di auto si è formato dopo Agordo verso Cencenighe, all'altezza del bivio che conduce a sinistra verso Canale d'Agordo e Falcade, a destra verso Alleghe e Roccapietore. In vigore il divieto di transito dei veicoli pesanti che nel weekend non possono circolare fino alle 22.